Questo l'ho già visto, ma dove l'avrò visto? Fermati, mio padre dice che il regno dei cieli non è né degli impostori né degli imbroglioni Tu padre vuoi dire quello che gli pare, ma chi lo conosce? Fermi figli di Dio! No, quelli sono figli di puttana Padre, non puoi mandargli lontano Fate a Cesare quel che è di Cesare e a Dio quel che è di Dio Noi a ste stronzate non ci crediamo più da un pezzo